Evviva! Smesciamo un aglio e ne mettiamo una bella rosellina sempre nell'olio bollente. Pomodorini gialli in fiore. Adoro! Aggiungiamo delle ricotte freschissime. Belle belle! Erano nel canovaccio strette strette. Facciamo degli spicchietti di limone. Prezzemolo. E ascoltiamo il rumore del mare. Si stanno aprendo. Muoviamo l'aglio, il buon pepe. Quando le cozze saranno quasi tutte aperte, spegniamo e raffreddiamo. Mettiamo le cozze in una bolla. Lasciamo il sughetto sul fondo della casseruola. Grattugiamo del pecorino romano, quello con la buccia nera. Una mestolata di brodo delle cozze, di olio, pepe, amishkam, forte, forte e chiaro. Sbucciamo le cozze. Un po' di acqua al nostro sughetto. Aggiungiamo dei pomodorini, quelli di prima, ed oggi risottiamo degli spaghetti nel sugo delle cozze, così. Abbassiamo un po' la fiamma e immergiamo gli spaghetti nel loro sughetto. Questo è un momento molto suave, dolcissimo. Guardate ragazzi, il pomodorino del Vesuvio, il ciliegino. Non ho messo sale. Sentite che rumore della vita? Ma c'è un rumore più bello di questo? No. Nel frattempo dalle cozze c'è un po' di sughetto che aggiungiamo sapientemente. Il limone lo rimuovo. Questo è bello. Più o meno ci siamo quasi. Guardate ragazzi. Vieni bambola, fatti sconvolgere. Sei perfetta. È un po' come quando ho purpo cuocendo dall'acqua sua. A cottura quasi ultimata aggiungiamo le cozze. Amini, noi adesso abbiamo due versioni. O la ultimiamo così, oppure ci aggiungiamo il pecorino. Io per i miei gusti spengo, anche perché aggiungo oggi il mio ingrediente speciale. Iniziamo a girare. Ragazzi, io ho spento, ok? Guardate con me, venite dentro l'ingrediente. Ok, è importante spegnere perché veramente adesso c'è il mariage. La crema di pecorino si è completamente sciolta. Siamo pronti? Tutto si deve riassestare. Perché si deve riassestare, amici? Perché è entrato un altro ingrediente. Ok, il pecorino. Ragazzi, eccolo qua. Ok. Ragazzi, vi è venuta fame? A me sì, non si fa. Direttamente dalla tiella. Un bacio da Napoli. Gattino annunzio. Eccolo qua. Sì, grazie. Prego. Evviva!